Cosa rimane sui basamenti delle nostre sagome se ci lasciamo scolpire fin dentro agli organi interni, alle convulsive linee linfatiche? Facciamo che ci penetri la mano delle divinità che sono per noi ancora al terriccio umido, ai fanghi mobili dell'incompletezza per un dono di disequilibrio, così mentre uscillo sulle mie ginocchia di granito mi creo ed esisto. Ignoravo quale dei soffi mancasse al viso nell'inferno di figure raccattate al mercato delle coincidenze, null'altro sulle ginocchia sedati da questa nenia mariana del maggio, un fiore e le sue lacrime di piombo liquido, il ritorno alla terra, schiacciati, derise, nullità, esposte al clima, al caso, alle nostre lame, eppure fedeli ai colori dell'ambra, ai passi circoscritti delle ombre artificiali. È la compensazione che ci prende i gomiti, li batte sopra marmi a guzzi e cura il dolore della sera viola sopra le nuvole della statale, è la grammatica delle ipotesi elementari che ci preme il fiato tra i denti su questa strada di radici riaffiorate e voragini.